figlio di un dio minore perché fingi di non vedermi passandomi accanto forse l'involucro che racchiude il mio cuore ti fa paura sempre qui ho vissuto da quando venni alla luce invece io ti guardo non sono invidioso di te e ringrazio dio per non averti fatto come me ringraziarlo voglio per te tu non lo fai perché non sai quale dono ha fatto dio a te non farti come me ti guardo quando mi passi vicino quando vai via quando felice sorridi agli amici guardo il cielo ringrazio dio per te lo faccio perché non sei come me spesso tu scruti il deforme mio corpo ma tu non trovi il coraggio di incrociare il mio sguardo c'è un cuore in questa deforme corazza che palpita e ama anche te quando ero io piccino non vedevano diverso il mio corpo altri bimbi giocavano con me avevo anche io sogni e progetti ma svanirono in fretta vorrei come le rondini volare in cielo non ho le ali volo con la fantasia perché voglio scoprirli di lontani più vicino a dio correre vorrei per i prati come gazzelle ma le mie gracili gambe non reggono il peso mi muovo in questa ferrari a tre ruote vedo gli altri salirei sagrati per andare a pregare ma la irio non posso non sono invidioso perché dio è con me passando leggo nei tuoi occhi che non sei felice eppure fratello mio il creatore t'ha fatto perfetto ha dato a te ciò che manca a me prestanza e bellezza se mi passi accanto guardami fermati parlami non far finta di niente potrai capire quel che hai più di me e ringrazierai tu dio perché non t'ha fatto come me io non sarò invidioso di te perché in te vedrei quanto sia bella l'opera del padre nostro creatore fermati guardami parlami sarai felice tu e farai felice me sarebbe bello se per una volta mi facessi sentire tuo fratello a un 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 Grazie a tutti